Scatman's World Girono è semplice, è vero che c'è il Real ma le altre due sono scandali, quindi è una bella occasione Arsenal, Inter, Montpellier, Feyenoord, Juve, Manchester City, Dinamo Chia, Valencia, girone interessante Nel D, Borussia, Malaga, Liverpool, Anzi Nel E, Paris Saint-Germain, Bayern, Monaco, X, Shakhtar, altro bel girone Nel F, Chelsea, Schalke, PSV, Barca Nel G, Milan, Marittimo, Atletico dei Madrid e Gartas Rai Nel H, Manchester, Celtic, Pauk, Batte, Barrizo Andiamo Che maligola Vai ragazzi Dal Giorgio Skariskakis Stadium Oh, l'Inteacos, Napoli Dai ragazzi, dobbiamo fare una Champions League migliore di quella con l'Atletico La tensione è altissima La tensione è altissima La tensione è altissima Dai ragazzi Si comincia Mitroglu, Ibagasa, Greco Perché il pallone arancione Nuovo aggiornamento della pass di PES Edit Ha fatto un vaneggio Il pallone arancione della Champions Perché Ma che cagata è Va bene Strano Strano, cavolo Va bene Andiamo con la telecronaca Dai ragazzi Zuniga Zuniga Insignia bravissimo Per Cavani Bravo Ah, pecca, Greco Feja Greco Modesto No, no, no Pazzesco Dopo tre minuti sono già in svantaggio No che credo Va bene Inizio disastroso di Champions Pazzesco Tutta colpa del pallone arancione Zuniga Cavani Insignia Veramente doccia gelata ragazzi Illner Zimeli Insignia Va insignia Amsic Beh ragazzi Su Ah, Dio mio Non si può Cioè, non possiamo non vincere con l'Olimpia Cosa che siamo fuori casa Andiamo a fare i punti ragazzi Maggio Illner Amsic Amsic Insignia Fallo Oh E si comincia con l'arbitro di merda David Fuster Fuster Campagnano grande Maggio Insigne Insigne Bellissimo per Cavari Dai Cava Insigne Carol Gamberini Gamberini Greco Bravo Canna Zuniga Zuniga Vedi Amsic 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 Passala Cristo Santo E' a me E' a me Del fallo Ma porca miseria Ma perché E' a me E' a me Ilner E' a me Edinson Cavani Papadopoulos Papadopoulos Drissa Diakite Diakite Abdou Gambama Dai ragazzi Abdou Ibagasa Ho c'ho Ibagasa Ibagasa Per Mitroglu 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 Zuniga Amsic Insigne Vai Lorenzo Insigne Peccato Greco Greco C'è l'Olympiakos Gioca Greco C'è veramente Allora A Napoli Gioca Napoletano Gamberini Scusate ragazzi Per questi vanessi Comendiani Cannavaro Zemaili Cavani Marecchiaro Marecchiaro Lorenzone Niente da fare Zuniga Prova a recuperare Niente Perdere per un gol Di merda Il primo minuto Greco Greco Cannavaro Inler Amsic Amsic per Insigne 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 Vede Amsic Ma non ci arriva Inler di testa Feja E c'è ancora Cannavaro Ancora Cannavaro Insigne Per Amsic Marec Vai Marec Vai Marec Per il pareggio Vai Marec Gnaa Gnaa Ma dai Raffallo Carroll Pazzesco Un tiro Un gol Di Bagassa Di Bagassa Ai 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 Mitroglum Mitroglum Mamma mia De Sante Si è sbagliato Qua meno male Uscita a vuoto Di Morgan Cannavaro Zemaili Amsic Fallo Amsic Zemaili Sbaglia tutto Abdun Amsic Erda Abdun Ancora Cannavaro Monumentale Zemaili Cavani Insigne Insigne Cavani Cavani Ancora per Insigne Troppo piccolino Viene fermato Zemaili Mitroglum De Santis Ti prego De Santis Fuori ancora Due cazzate Del Napoli Clamorose Ancora Dai ragazzi Stai più attenti Illner Cavani Stiamo giocando male ragazzi Brutto inizio di Champions Impossibile Insigne Prova Amsic Uno spiraglio per Marek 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 Non puoi partecipare così Non ci credo Ibagasa Ibagasa Fuori Quanti errori ragazzi Sto rischiando tantissimo Cannavaro Gamberini Feja Zemaili Fede a primo tempo Non possiamo perdere con l'Olimpia Cos porca puttana Una Insigne Feja No brutto inizio di secondo tempo Come il primo Ancora De Santis Bravo Amsic Insigne Cavani Quanti rischi Quest'Olimpia Costa rompendo i coglioni Campagnaro Greco Campagnaro Dai Fioi Maggio Amsic Sbagliato ancora Ibagasa Abdou Feja Mitroglu Zemaili Cannavaro Niente da fare Troppi errori del Napoli Mitroglu Fuori gioco Cannavaro Gamberino Vai Gamberino Sbagliata E non è che male che sta giocando ragazzi Fallo Ma dove Che mal di gola Cannavaro Inler Insigne Niente da fare Papadopoulos De Santis Cavani Amsic Bravo Maggio Cavani Insigne Ancora per Cavani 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 Maggio Niente da fare Niente da fare Ancora Cannavaro monumentale Zuniga Zuniga Insigne Cavani Maggio Niente da fare Niente da fare Fuster Cavani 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 Niente da fare Niente da fare Hillner Maggio Zemaili Amsic Vai Lorenzo Ah peccato Vai Lorenzo Lo inventa Maggio Ti testa Maggio Maggio Uno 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 Replay Maggio Grandi Dai Dai Napoli Perché fuori casa Di solito Facciamo sempre punti Occio Mitroglu Ai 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 Mitroglu Mitroglu Mamma mia Occio Vai Gambro Buttala Insigne Sbaglia Greco Abdun Bravo De Santis Hillner Amsic Amsic Insigne Vede Cavani Vede perfettamente Cavani Ma dai Vai Occio Bravo De Santis butta su Cavani insigna Amsic Amsic vede Cavani vede Cavani Edinson Edinson Cavani la rimonta è completata il Matador Cavani guarda come si gira bene e va a incrociare sull'angolo destro del portiere Cavani grande Amutolito il cara insomma lo stadio dell'Olympiaco Occio però Occio Abdun Abdun Mitroglu mamma mia mamma mia che rischio Cannavar Cavani mamma mia stacco imperioso peccato Fuster Cavani Maggio Hillner Amsic Amsic Cavani Cavani Paolo Paolo Machado Fuster Amsic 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 Campagnaro Amsic Amsic Gollazzo Gollazzo Dimitroglu Incredibile Incredibile 3 a 2 ancora davanti il Matador Cavani Incredibile Incredibile Perché ste cagate Cigare Cigare Ok Il Real Madrid distrugge la Dinamo Zagabria 3 a 0 In Croazia Bene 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 Non è ancora presto per guardare il girone però Prossima partita in casa Napoli Dinamo Zagabria Dobbiamo assolutamente Dopo qua voglio provare Rolando Ok Bisogna vincere anche questo Bisogna vincere Se vinciamo con le 4 Con il Dinamo E Olimpia Cosa è fatta? San Paolo Dopo c'è l'area di Madrid Se faccio almeno un punto Sono un figo San Paolo È In festa Che cazzo è fatta? In festa Che cazzo è fatta? Che cazzo è fatta? Che cazzo è fatta? In festa Allora ragazzi sentiamo i cori personalizzati per il napoli insigne bec madonna che nomi fioi cannavaro samir fallo cannavaro cavani zemaili zemaili o zemaili c'erete voi cavali buon inizio del naples ibanez samir ai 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 samir occio de santis campagnano rukavina leco brozovic samir brozovic leco figa samir cannavaro hilner simunic rukavina becchiraj becchiraj mamma mia becchiraj amsic sbaglia ibanez o ibanez rukavina ibanez ibanez samir samir bravo campagnano amsic amsic vede insigne benissimo lorenzo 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 sbaglia tutto leco brozovic ancora per leco ancora per leco a samir zuniga ottimo amsic cavani cavani peccato brozovic dai che in casa non aveva fatto neanche un punto con l'atletico no fio cumendone stai zitto becchiraj de santis bravo de santis bravo de santis bravo insigne anche di testa zuniga la regustore tu esista tu prima amore la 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 leco vecchiraj madonna come se ai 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 de santis mamma mia san de santis cavani numeraccio di cavani per amsic amsic per cavani mamma mia cavani uffa arca puttana me la presa perfetta napoli i banez rucavina rucavina becchiraj eh salina mozza gabria rompe il cazzo eh aia gollazzo puttana eh gollazzo di vecchiraj eh ho la maledizione della della partita in casa oh in casa non faccio un cazzo vabbè anche prima non mi svantaggio dai insigne maggio sammir cannavara zimaili amsic insigne sbaglia ancora zimaili amsic ah peccà ragazzi amsic che culo amsic porca miseria c'era il zimaili cavani eh questo deve essere gol questo deve essere gol insegne miracolo del portiere dai ragazzi insigne verezuni iga amsic zimaili il maggio cavani cosa ha fatto cavani nove shot il mostruosa di edinson cavani cosa ha fatto il cava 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 un gol straordinario un gol straordinario allora cavani cavani bam rovesciata e lo salviamo anche grandissimo cavani che gol di cavani mamma mia cosa ha fatto il cava mamma mia mamma mia leco leco mamma mia che gol di cavani hamsic insigne cavani gasato cavani cavani per maggio vai napoli vai napoli chi ci ferma più cavani per insigne di testa insigne di testa veramente zuniga zuniga hamsic hamsic insigne lorenzo insigne 2 a 1 napoli spettacolo al san paolo dai che forse la maledizione della partita in casa è finita dai ma stiamo buoni canna hamsic fuori gioco leco cavani ancora grandissimo è ancora napoli è ancora napoli non lo fermiamo più napoli per hamsic no hamsic fa una cagata indescrivibile iller zemailin zemailin cosa mi sono mangiato cavani troppo altruista hamsic zuniga finisce il primo tempo un napoli incredibile dopo come sempre andiamo in svantaggio però stavolta porca miseria 1-2 micidiale poteva essere anche il terzo gol porca miseria ruccavina cannavaro zuniga campagnaro insigne napoli zuniga non ce la fa l'eco versalco versalco per l'eco fuori teniamo duro ragazzi zuniga insigne brava subito per cavani peccato ibanet o ibanet scegliete sempre voi ragazzi l'eco il maggio hamsic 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 troppo lunga 75esimo ragazzi manca poco ve prego fioi dai che sarebbe fondamentale un'altra vittoria bravo rolando bravo butta su attenzione insigne attenzione la velocità di lorenzone la velocità di lorenzone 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 calcio d'anno insigne cavani di testa orrendo dai mancano 11 minuti ragazzi hai i primi 3 punti in casa e con l'atletico hanno fatto il 0 una vergogna tome ciac bravo zunigotto hamsic bravissimo peccato insigne si giocano molto bene però insigne ma cosa ha fatto cavani prima mamma mia cop cip e ciop cavani amsic amsic bravo bubelis va per cavani il matador il matador il matador zuniga ballo ma porca puttana il zuniga amsic amsic sbaglia mares no buttalo giù chi se ne frega non è l'ultimo uomo infatti meno male meno male butta via butta via butta via canna amaro merda teniamo duro fioi cop cop chop per tome cac chop butta via butta via mamma mia versalco aia aia butta via cavani dai che finita e finisce qua 2 a 0 napoli a punteggio pieno vittoria in casa e va fancuro il real pareggia con l'olimpiacos pauroso al santiago bernabè vediamo dopo due partite la napoli primo grandissimi real secondo l'olimpiacos adagabria fuori inter e montpellier arsena in questo momento fuori manchester city e juve tutto regolare l'everpool borussia tutto regolare shaktar aiax pari un po' in difficoltà chelsea e balsa tutto regolare milan è atletico vaffanculo atletico ok scusate ragazzi non sto maligola mi sto facendo veramente lasciamo perdere e manchester è poco bene ragazzi all'inizio scoppiettante bene ragazzi se vogliamo anche la classifica capo calonina prossima del santiago bernabè oh madonna informazioni sul torneo champions league classifica gole cavani è primo messi secondo no siamo insieme io e messi ok buono raga un saluto al comendore col maligora ciao